Sì, ma Cristo, ma piove! È un pillazzo! Bella, è la capitale dell'isola, bella! Dov'è? Bella! Bella! Bella lei! Ma dove ne vedi? Non vuole pagare l'aperitivo! Porco Dio! Bella! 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 Ah chi usa mamma? Oh, ma è bello! Oh, ma è bello! Oh, ma è bello! Che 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 bello! E' lì così che non riesci a calcolare! Grazie a tutti. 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 Sono nove minuti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.